Oggi effettueremo una seduta di drenaggio bronchiale utilizzando il dispositivo Pegaso, che ha la possibilità di avere una modalità a percussione e una modalità di assistente alla tosse. Per la modalità a percussione, per prima cosa abbiamo bisogno di un circuito respiratorio semplice da connettere alla macchina. Di un filtro antibatterico, solo per la modalità percussione avremo bisogno anche di una valvola respiratoria che eventualmente si può chiudere o togliere quando si passerà all'assistenza alla tosse, e sempre per la modalità percussione di un boccaglio.